E' il posto più figlio del mondo. Tu asa è la storia di questa villa. Papà. Sì, ma siete forti? Forti, sì. Come uno squalo. Cerchi di non crescere troppo altrettamente. Lì è per tutti essere uno squalo. Che devo fare? Vuoi diventare come tuo padre? Mi manca papà. Papà! Ci sta chiedendo di liberarlo. Vaffanculo a te e lo squalo! Lo squalo non fa più paura. A fin dobbia essere uno squalo. Mi manca. Mi manca. Mi manca. Mi manca. Mi manca. Grazie a tutti.